Guai a voi, anime brave, non isperate mai veder lo cielo. I vegno per menarvi all'altra riva, nelle tenebre eterne, in caldo in gelo. E tu? Che sei costì, anima viva? Partiti da cotesti, che son morti. Per altra via, per altri porti verrai, a piaggia, non qui per passare. Più lieve legno convien che ti porti. Girone sesto, sempre su, non si può sbagliare. Più oltre andar per questo iscoglio non si può, però che giace tutto spezzato al fondo l'arco sesto. E se l'andare avanti pur vi piace, andatevene su per questa grotta, presso è un altro scoglio che vi afface. Ier, più oltre cinqu'ore che quest'otta, 1266 anni compie che qui la via fu rotta. Io mando di là di questi miei a riguardarsi alcun se ne sciorina. Gite con lor che non saranno rei. Trati avante, Alichino e Calcabrina! E tu, Cagnazzo, e Barbariccia guidi la decina! Libicocco vegni oltre, e Draghignazzo! Ciriatto Sannuto e Graffiacane, e Farfarello, e Rubicante Pazzo! Tu, che ad un bivio ti senti persa, pure io mi ritrovai tra due strade. Ma ahimè, io presi quella avversa, quindi fui io. Ma i profondi fori, ondusce il sangue, in sul quale io sedea, fattimi fuoro, in grembo agli antenori. Là, dove io più sicuro esser credea, quel da esti il fe far, che m'avea in ira, assai più là, che il diritto non volea. Ma se io fosse fuggito, in ver la mira, quando fu sovraggiunto ad Oriacco, ancor sarei di là, dove si spira, corse al palude, e le cannucce e il braco mi impigliar, sì che caddi, e lì vidi io delle mie vene farsi in terra l'aco. Ti prego, se mai vedi quel paese che siede tra Romani. Temo di saper cosa vi addolora, e la ragion per la quale voi soffrite l'ho sperimentata anch'io, allora, quando serrarono la porta di dite, questi diavoli. Ma è storia antica. Come le rane, innanzi alla nemica biscia, per l'acqua si dileguan tutte, finché la terra ciascuna s'abbica. Vidi io più di 1000 anime distrutte fuggir così, dinanzi ad un che al passo passava stige con le piante asciutte, dal volto rimovea quell'aere grasso, menando la sinistra innanzi spesso, e sol di quell'angoscia parea lasso. Ben m'accorsi che lì era da ciel messo, e volsimi al maestro e qui fe segno che stessi chedo ed inchinassi ad esso. Ai, quanto mi parea pien di disdegno. Venne alla porta e con una verghetta la perse, che non v'ebbe alcun ritegno. Volete vedere lo spettacolo com'è?
Comunque, piacere, Beatrice. Dante. Sapete chi ha scritto questa commedia? Veramente l'ho scritta io.